Benvenuto al mio canale, Pino Prestanizzi, Pino Prestanais Che età famiglia? Tutto bene? E io che mi allegro, come dice il gilipoglia quel Ah, oggi è domingo, perché io non ho il guion Io inizio, parto, inizio a dire che la gilipogliezza C'è l'editor che la migliore della gilipogliezza è la chita Però ne dico... Bueno, oggi è domingo, è un dia prezioso Come dice un dico spagnolo o catalano, non mi ricordo Dice, oggi è un dia prezioso, sicuro che vendrà qualcuno A dar po' il culo, e ha venito Oggi è domingo, ha il sole, è bello, io tengo fiesta E mi dia, tenia planeato con il mio novia, un pitipin patapà Dammi un passeo sulla playa, una paellita Una calamarsita alla Romagna Invece no, a ieri po' la noce, alla 11, che è sabato Mi chiama l'edu, mi dice, Pino, famoso amico Io ho detto, sì, necessito un favore Ho detto, dimmi, che ti passa? Quindi io mi ha fallato un cuore E oggi, a las 4, 4 e media Tenemos che curgar, las bravas, darle un'opinione Come él sabe che a me las bravas non mi gustan Mi encanta, mi dice, puoi venire? E io ho detto, vale, va E tu, ieri, ieri servono sia nel bien Che nel mal, a acordarvi, non solo del bien Dico, mira, sabes che? Voy a lì descurato, non se che A las 11 e media chiamo il mio manager E il nuovo manager mi dice, mira Biel, basta questo, che facciamo? E lui mi dice, Pino, perché non montiamo un video? Si approfittiamo il dia, bravo E io stanorce, stanorce pensando Come ieri a lì? E io ho detto, se l'algo vuoi a lì? E come io, ultimamente mi presentarono Perché mi stanno presentando persone fantastiche Mi presentarono un chico che tiene una vermutteria Si chiama il signor Vermut Noi siamo visti tre svesse e cochiamo un feeling Perché è una brava persona Io sono una brava persona E ho cogetto un feeling E oggi sai che faccio? E non sape niente Voy a lì, preparano una pizzetta Una pizza piccata con l'anduja L'anduja come una sovversata piccante calabrese Voy a lì, dico, mira Giordi, che tal? Tutto bene? Perché non facciamo un po' di sciocchi? Tu pones la spatata Pones gli oli, la salsa E io pongo lo demás E facciamo un combinato E facciamo un po' di sciocchi E facciamo un po' di sciocchi E facciamo un po' di sciocchi Ora facciamo un po' di sciocchi Con la mia novia Con la mia manager E facciamo una brava festa Che sta qui nel polvo spagnolo in Bonjuic E sta a diventare E facciamo un po' di sciocchi E facciamo un po' di sciocchi E facciamo un po' di sciocchi Buona famiglia, sto qui con Giordi Lo che ho detto prima Io vengo qui a fare una sorpresa Lo abbiamo visto tre svesse Giordi Si, o due e media Facciamo una amistà Brava persona Grande, grande Brava persona E ho detto E ho detto che c'è una sorpresa Si, signor Non me la esperava No? A parte questo E io ho una pizza piccata E faremo una pizza brava Tu fai la brava La lioni E io prenderò la salsa piccante E la pizza E poi io e tu Guarda quanta gente Il cavro Guarda Il signor Vermut Che non pare Che non pare la gente Che non pare Las patata L'anno passato Ganò il premio Dillelo tu Del jurado Premio del jurado Me costò una pasta Tuve che sobornare A tutto il jurado Però gane il premio Ah si? Con dinero o con amor? Un poco di tutto Un poco di tutto Un poco di tutto E viva l'amore Viva l'amore Però Eh? E ora Vamo a fare un pochino di show Va? Noi divertiamo Vamo a divertirmi Allora siamo Ora vamo lì Siamo la brava Prima siamo la brava Con tu e mi saver Ave che sale Dai Andiamo Vamo a la costina Buona famiglia Stiamo qui Apprettadito Che vanno di puto culo Viva il travacco Eh? Con il Giordi Giordi Questo è Italo-Catalano No? È spettacolare Ora la chica mi darà una patata calentita Venga Passiamo la sbrava Ficcate mica la sbrava qui dentro Un pochino male Vai vai tira Un pochino male Tira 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 Iata Miralo Ora la vamo Giordi mira La vamo mesclando Che cosa Mira che colore Che olore E che odore Mira, mira che pinta Mira Decamo questo colore qui Bella tio È bellissima È questa anduja calabrese E ora Giordi le pone su Tu agli oli E su tocchi Che è il save Questo mi tocchi Ora prenderà il suo Vai Giordi Io le preparo L'espazio è molto piccolo È piccolo Wow Olè E ora tu le pone Tu tocchi Miralo Agli oli Pone che a me mi gusta Pone Che non falte gli oli Che non falte gli oli Viva gli oli Agli oli Peperoni Questo è peperoni Peperoni verde E il tocchi che le pone il Giordi E ora Allora A provarla Giordi È la prima volta che la provi Totalmente Io non A vedere che sape Wow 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 Una combinazione Italo-Catalano Ora faremo la pizza Andiamo fuori A vedere che dice la gente Vale? Bueno, la famiglia Qui abbiamo preparato Entre le due A questa ora Andiamo fuori Che la provi la gente Asi Il primo che mi piace O la prima Seguramente la prima Seguramente la prima Depende Tambien Vale Ok, andiamo fuori Ok, andiamo fuori Ok, andiamo fuori La prima chica Vuoi provare la pizza brava? Si A vedere che dice A vedere Prova Allora Prego, aspetta Gioia Allora si Le gusta la signorita? Buona È Italo-Catalano Gioia Italo-Catalano Hola Scusa che piccante È piccante È papà O la mamma A ella, a ver A ella le va piccante A ella le va piccante A ella le va piccante Beh, dove sta la camera? A che piccante Pizza con brava A ver A ver Buah Olé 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 Está buona o che? Está buona Claro che sta buona Claro Comparte qui, venga, reparte Sì Simpatico il cavrón Toma, mira Asi Sombrava Con Andulla Que è un prodotto calabrese Entre los dos Ho inventato questa A ver Che te pare Poquito Mañana Agua fria Agua fria Pa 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 E te chiamare Mañana No, no Non me chiami Mañana Mañana sto a la playa tranquillo Mañana Buona Non tiene ninguna pistola Non tiene ningún cuchillo Puede ser la verdad Nadie te ha amminizzato È buono Tre prove Tre positivo Grazie Positivo? Pizza Braga Italo-Catalana Una pizza Del puto amo Mira Cogela Domblala Domblala come se fuera un boccadillo Come se fuera un taco sin miedo Sin miedo E pone todo in bo Brawa Ole Todo padentro Por la boca Por la nariz Por todas partes se non te gusta puoi scopirla se non te gusta puoi scopirla sembra un cerdito una signora che non hai visto ha preso la mano e non voleva rubarla tutta, non una ora, signora, vuoi provare una brava pizza con brava? te explico cogliela, plegala e pagadinta capadinta se non te gusta puoi scopirla stavon in democracia non? te gusta? ole esto Jordi, conosce Jordi? ome, la mellora brava de Barcelona una de las mejores una de las mejores hai sempre un quilipollas hai sempre, sempre cuidado ole la combinación de las mejores pizzas de Barcelona con una de las mejores bravas ha si? puto amo de la pizza con... puto amo que sois? puto amo de la pizza con puto amo de la pizza con brava però pica, però pica, la queris? bien, la queris provarla? però una per i due lo che non so come la van a coger Tino qui, ponla qui encima mira, tenis che cerrarla, si? e comelo però metes que cerrarla nel video qui? io te la aguanto ficala qui, ficala qui che me encantan lasagne ficala qui, vamo, ciao a ver se ti piace buona è suave abbiamo ganao già avevamo 5 con 5 persone 5 positivi vale, ciao grazie, è molto amabile mira, questa è una combinazione italo-catalana andulla, brava, alioli e andulla con la salsa piccana provala, non ti amenazzo non ti dico una prova se sei una mierda la scupe ho comito una pizza questo sabe, tiene pinta di un buon comedor è buona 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 la ragione è buona è buona dimensioni è buona è buona véanla medina cold